E' arrivato Don Cirillo! Eccolo qua! Ah! Eccolo qua! Allora, avanti! Che Dio vi benedica e viva la foca! Che Dio vi benedica e viva il tartufo! Allora, procediamo via sti accessori perché passiamo una cosa seria. Ecco qua. Non mi ha detto via, non signora. Io ho detto da cambiarti ma non da prendere perché tra l'altro noi abbiamo un momento di cambio, quindi non è che possiamo, abbiamo dei problemi ecco. Eccolo qua! Allora, con l'aiuto di Ficio incoroniamo in sostituzione di Bobbi Solo che nel frattempo gli auguriamo tante buone salute. E allora un bell'applauso! Ecco qua! Gianni Grudi! Sì, ok, benissimo! Ambasciatore del tartufo insieme a Bobbi Solo per il prossimo anno nell'Italia e nel mondo! Viva il vecchio! Allora, noi ringraziamo come ogni anno gli organizzatori, topi, grudi che quest'anno gli è andata bene, perché poi è incoronato qui non è così, il sindaco. Noi vi salutiamo e Boni e Ficio vi salutano alla loro maniera. Ficio, vai e dai il tuo! Ciao ragazzi! Ah, sì! Grazie! Pesano! Piazza del Popolo! C'è una signora San Mulli che ti entri per i bracci, chiede informazione a un vigile. Scusi per la stazione! Ah, ah, ah! Allora! Sempre dritta! No, la prima A a destra! La seconda A a sinistra e dritta fino in fondo! Ha capito? Sì, signor Missile, grazie! Doci minuti che va là, signor Bisi, e me lo può dire un'altra volta. Ah, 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 allora. Eh, eh, ma se è sempre dritta. Eh, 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 no. La, la, la prima a, a, a destra. La, la, la seconda a, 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 a schista. Eh, eh, e dritta fino in fondo. Ah, ha capito? Sì, signor Bisi, le grazie. 12 minuti, signor Pisi me lo puoi dire l'ultima volta, allora, glielo dico per l'ultima volta, le va sempre dritta, non la prima, a destra, la seconda, a sinistra, e dritta fino in fondo, ha, ha, ha capito? Io, signor Pisi, non l'ho capito anche la prima volta, ma di più si diverte cose tante. Grazie, bene, allora, vi ringraziamo veramente, voi pensate, io, voglio dire, lavoriamo insieme, ma fondamentalmente non siamo professionisti, lui è un dipendente della Icos con il sogno di andare alla Telecom, la professione, bravo, io, io, sono dipendente comunale con la speranza di diventarsi il dono, assolutamente, che gli ultimi anni non venga eccessivamente tartassato, ecco, voglio dire, quindi vi ringraziamo, alle 11 ci chiamano, quel nostro intervento oggi doveva essere breve, perché la scena era di Bobby, ci chiamano, ci sbaglio che dovete allungare lo spettacolo, l'ho chiamato, ma voglio dire che è una persona da affidarsi, ci proviamo, ho visto che ci siamo anche in parte riusciti. Grazie a voi, grazie a voi, ciao, ciao. Allora, ogni pastore ha le sue... Le pecorelli, dopo di te io sono richiesto a parte da parte del pubblico, un grande successo di Gianni Trudi che conoscete tutti è il Ciappa alla Galeine, per voi che erano già e me l'hanno chiesto. Allora, finiamo questa festa del tartufo con una canzone scritta in collaborazione da me con il grande Gianni Trudi, prende la pecorelli, prende la pecorelli... Perché ogni pastore ha le sue pecorelle, Tom? Tu hai la tua pecorita, la tua pecorita, io ce l'ho fatta lì. Abbiamo anche l'avvocato santo per l'occasione... Siete cari tutti i pecorelli e pecchia! Andiamo! Io? Quittà no essere bello, dai? Io? Io? Aio! Io? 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 Io! Io? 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 Now, io... Andam Con un bel motone e cominciarono di copa ballà Aio aio e cominciarono di copa ballà Prendi la peccora, prendi la peccora, prendi la peccora e balla con me Prendi la peccora, prendi la peccora, prendi la peccora e balla con me Prendi la peccora, prendi la peccora, prendi la peccora Aio Quella peccora era finchina, usciva la sera e tornava mattina E ogni tanto la mia nonna raccora, che la peccorella andava all'amore Aio Una sera che non ricorda come, con un bel motone, con un bel motone E cominciarono di copa ballà E cominciarono di copa ballà Prendi la peccora, prendi la peccora, prendi la peccora Aio E balla con me Balla con la peccoria E Balla con la peccoria Prendi la peccora Prendi la peccora Aio Prendi la peccora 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 Eccola la mítica, la galenica. Gimnastica! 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 Arrivederci! Grazie! Gimnastica! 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 Gimnastica!